formazione, come ha detto il nostro chairman, lavoro nella fondazione Edmund Mark, io provengo dalla Germania, ma sono in Italia da più di 10 anni. Solo 2 slide prima su OSGeo ancora, perché alla fine abbiamo visto alcuni dettagli, ma probabilmente non ancora la panoramica, solo in 2 grafici. Allora, questo è praticamente stata la situazione dopo l'anno 2006. Nel 2006 è stata fondata la fondazione negli Stati Uniti, diritto americano, ovviamente in questo caso importante per le nostre donazioni, eccetera, ma come si vede ci sono già una serie di progetti che fanno parte, questi sono molto più dei progetti fondatori, intanto abbiamo altri progetti in incubazione. Cosa vuol dire questa incubazione? L'abbiamo già visto prima, ma comunque voglio dare un'altra panoramica prima di anche parlare di questo. C'è la grande nuvola dei progetti, ovviamente OSGeo è l'insieme dei vari progetti che abbiamo già sentito nominare, ma non solo, si tratta anche della, diciamo, idealmente, attualmente un po' meno attivo, potrebbe essere di più, lavorare sui geodati oppure di avere geodati pubblici, sempre un gran problema in Europa. In Italia andiamo secondo me abbastanza bene, conosco altri paesi dove non è il caso ancora. E poi educazione, molto importante, perché avere un software oppure avere il software a disposizione ma non saper usarlo è poco utile. Allora poi abbiamo anche su questo un'altra presentazione, seguito così non dico tanto. E finalmente naturalmente la community, perché siamo community based, sono alla fine varie comunità che fanno l'insieme che si chiama OSGeo. Poi tutta la gestione, solito board, membership, votazioni, doppel chapters, anche per chi non parla solo in inglese. Solo per indicare, magari Maria Rovelli ne parlerà dopo, comunque ci sono anche attività Geo for All, proprio per la missione di educazione. Intanto ne sentiamo tra poco, allora non posso saltare. Ok, parliamo di interoperabilità. Casualmente ho messo in centro questo GraphGIS in questo istante perché io gestisco da tanti anni questo progetto, dove il mio per contribuire, per coordinare un po' lo sviluppo. Comunque grazie a un progetto tra altri, e naturalmente la nostra idea di non essere solo compatibile con qualunque sistema operativo, ma poi anche lavorare per avere la possibilità di integrare i vari tool. E qua vediamo già, diventa una specie di habitat, una cosa biologica che abbiamo visto già prima. I vari progetti sono interconnettibili, c'è scambio di dati, c'è scambio di algoritmi, io posso chiamare la funzionalità tra i vari software, e questo è molto importante perché alla fine la filosofia dietro è di supportare quello che si sa fare. Magari un software fa, non so, geostatistica bene, allora probabilmente per noi è utile reimplementare la stessa cosa, meglio chiamare la funzionalità e così via. Ok, questo solo come piccola introduzione. Io voglio parlare di qualche applicazione, qualcosa che abbiamo fatto in formazione e che continuiamo a lavorare su, che sono malattie infettive, in particolare il caso della zanzara tigre. Qui in Italia è ormai abbastanza nota, penso che magari tutti in sala hanno già le esperienze personali con la zanzara tigre. Comunque devo dire, visto che sono da 2001 in Italia, io l'ho visto arrivare a Trento, perché fino al 2005 non esisteva, si leggeva magari in giornale, ma niente di più. E poi nel 2005 a Trento, 2006, non mi ricordo esattamente, comunque è bella presente e ha i suoi effetti. Ma qual è il problema? A parte dei soliti problemi con zanzare, c'è anche il rischio di trasmissione di malattie tropicali. Qua abbiamo ormai apparentemente la possibilità di far sopravvivere la zanzara, ma di solito non ci sono le malattie tropicali, tranne importata da gente che è stata magari a fare ferie in paesi dove c'è chikungunya o altre
problema è che si disperda abbastanza velocemente, mentre la zanzara stessa non vola più di 300 metri nella sua vita, ha conquistato più o meno il mondo, e questo con la globalizzazione, trasportando tipo gomme usate e cose del genere, certe piante, si diffusa prima negli Stati Uniti, poi in Europa. Ok, ma dove è il problema? Un altro problema che magari è un po' meno noto, che sono le banche del sangue, che devono fornire il nostro materiale a ospedali, eccetera. Il problema è se un donatore ha un'infezione ma non lo sa, naturalmente andrà a contaminare qualcosa nella banca del sangue. E questo è un problema perché i controlli per alcuni virus sono estremamente costosi, non è possibile di controllare tutto. Nel caso della febbre del Nilo si dice che se voi siete stati, non so, non mi ricordo esattamente, ma credo 6 settimane nella zona del Veneto, per esempio, non si può fare donazione del sangue in Trentino, vietato, non viene accettato. Perché il tempo di incubazione, no, per vedere sintomi o meno, è attualmente un mezzo per tenere sotto controllo il problema. Solo con la dispersione delle malattie, ovviamente questo problema cresce, e questo è un articolo su Nature Climate Change, allora una rivista abbastanza nota, dove l'ECDC, questo è l'European Center of Disease Prevention and Control, sta allarmando che c'è questo problema da controllo. Ok, qual è adesso il nostro contributo e cosa c'entra con il software libero? Io personalmente mi sono un po' buttato sul processamento di dati satellitari da anni e lavoro in particolare su dati satellitari con il sensore MODIS che si trova sui satelliti acqua e terra della NASA. Perché è interessante? Perché avendo serie temporali di temperatura si possono derivare un sacco di indicatori. Questo è importante, abbiamo tipo Landsat, alcuno qui lo sa, torna più o meno ogni 2 settimane. Questi due sensori su acqua e terra mi fanno 4 coperture al giorno mondiali. Questo è un database molto interessante, sono tanti dati naturalmente, e avendo la possibilità di aggregare serie temporali, io sono in grado poi di, per esempio, alimentare i miei modelli per il ciclo di vita delle zanzare che voglio modellare nella mia zona di interesse. Ok, ma qual è il problema? Alla fine i dati termici vengono ottenuti dal satellite, allora quando ci sono nuvole io misuro felicemente le temperature superficiali delle nuvole, ma non della Terra, quello che mi interessa di più. Allora mi risultano i dati con pixel mancanti. Questo sembra un caso estremo, ma non è così estremo, non si capisce nemmeno cos'è, il numero 1, e la mappa europea. Allora, come si fa ad arrivare da qui a qui? Il percorso è essenzialmente un'analisi in tempo, posso usare più dati dello stesso giorno, della stessa fascia di orario di una giornata, ma più giorni, poi pesarlo in tempo, così via. Abbiamo sviluppato un algoritmo e poi posso utilizzare questi dati puliti per derivarmi una mappa sintetica dello stesso orario e giorno di volo. Ovviamente mosaicata, questo è un mosaico di 20 tiles di MODIS. E poi posso chiudere quasi i buchi che avevo qui con i dati semisintetici e alla fine arriva a un dato così. È stato un lavoro di alcuni anni, allora non è così banale, e naturalmente pubblicato, allora si può vedere un po'. Qua vediamo un esempio, e la cosa interessante, il MODIS stesso ha una risoluzione di 1 chilometro. Noi abbiamo aggiunto altre informazioni, altri layer, effettivamente abbiamo le mappe europee adesso a 250 metri per pixel, vuol dire una singola mappa ha circa 415 milioni di pixel, e ne abbiamo 4 al giorno e ormai non mi ricordo, 12 anni di dati processati, perché la cosa parte. Allora possiamo già fare 2 conti e arriviamo a tanti terabyte di dati. Questo è un volo, sono dati aggregati mensilmente, sono allora 30 giorni moltiplicato 4 e poi aggregati dei vari. Il
sistema che utilizziamo è GRASP G7, c'è un nuovo framework per serie temporali, il processamento dei dati originali abbiamo ancora processato senza questo framework perché non c'era ancora, no, ormai c'è. Ok, ma naturalmente questo richiede un po' di risorse. Nel corso degli ultimi anni abbiamo sviluppato il software in una maniera tale che sia compatibile con qualunque sistema operativo, anche quelli usati sui supercomputer, avendo accesso a, per esempio, uno dei top 500 in Slovacchia, abbiamo potuto compilare il software lì e circa una fare così. Tutto pubblicato anche nel wiki, se qualcuno ha accesso a risorse del genere in Italia ci sono vari, è una cosa ben fattibile. Abbiamo anche negli ultimi anni messo in piedi un cluster locale nella fondazione con 300 nodi, 135 terabyte di spazio disco così via. Questo è cresciuto in un giro di alcuni anni e si trova lo stack di OSGeo, vuol dire GDAL, Proj 4, GRASP, eccetera, altri software sul sistema, e così abbiamo la possibilità di analizzare questi tanti terabyte di dati. Richiede naturalmente una parallelizzazione, perché se abbiamo 300 nodi vogliamo anche sfruttarli in qualche maniera. Come si fa? Il vantaggio è, avendola, diciamo, un sistema che renda abbastanza a livello di I/O, allora trasferimento dati da dischi a CPU e viceversa, ho la possibilità di processare più mappe in parallelo, anziché parallelizzare tutti gli algoritmi, che è un lavoro estremamente costoso. Abbiamo deciso di processare mappa per mappa in parallelo, e usando un job manager si arrangia praticamente lui quante mappe possono processate in parallelo. Effettivamente non richiede tanto lavoro, basta usare il sistema com'è dall'installazione e si fa. Ok, torniamo alla zanzara. Abbiamo potuto sviluppare praticamente mappe di habitat suitability. Questa è una mappa pubblicata alcuni anni fa quando non c'era ancora la zanzara. Ormai tutto quanto che vediamo lì è stato colonizzato, per noi una bella conferma, magari per il cittadino un po' di meno. Comunque è una cosa importante, adesso stiamo lavorando a livello europeo in un altro progetto, cercando di prevedere un po' dove potrebbe sopravvivere Germania Nord in un altro candidato. Si vede già, ma non si capisce ancora se viene sempre rimportata oppure se è già lì autonomamente vivace. Ok, tornando ai dati, ci ricordiamo l'estate calda del 2003, che era un'estate eccezionale. Poi possiamo vedere quei dati lì, questa è la mappa lassù, bello caldo, qua vediamo raggiunti anche 40 gradi in pianura. In inverno vediamo, questa è la mappa di gennaio 2004, che il lago di Garda è sempre bello caldo, ma anche gli altri laghi. Ok, non è una grande sorpresa naturalmente, ma la cosa interessante è che questo per noi a livello biologico funziona come un riscaldamento locale. Allora, per la sopravvivenza degli insetti è abbastanza interessante avendo questo dato. E al contrario di utilizzare centraline meteo, che magari ci sono una lì, una là e così via, e poi faccio un'interpolazione in qualche maniera, o qui in ogni pixel una informazione. Si potrebbe considerare, visto che abbiamo le serie temporali, considerare ogni pixel come una centralina virtuale, e posso poi andare a creare nelle curve questo un pixel cliccato, un anno, giorno 0, giorno 365, questi sono i glowing degree days, allora il delta di temperatura accumulato nelle cerchie dell'anno. Questa visualizzazione plot, magari so che a 440 gradi di cambia life stage, non so come dici in italiano, dell'insetto, così posso praticamente, trasformandolo o vedendolo come una mappa, usarlo come input per alimentare i miei modelli. Qua non viene mai raggiunto perché siamo in alta quota. Qua il colore riferisce al numero del giorno quando c'è questo cambio qui,
no? E così vedo già spazializzato questi risultati. Ok, cambio argomento, ma sempre anche collegato con le zanzare tigre, isole di calore, esempio Milano. C'è una formula della European Environmental Agency che definisce cosa significano hot days e warm nights, avendo le serie temporali è piuttosto banale di arrivare a questa informazione. Ma se ci guardiamo in un dataset che è abbastanza famoso, ECA, a 25 km di risoluzione, otteniamo per la zona di Milano magari 8 pixel, non di più. Invece con i dati satellitari abbiamo tanti. E così abbiamo la possibilità di praticamente più o meno arrivare a livello di quartiere, di città, per capire come la situazione locale. Ok, per concludere un tema, si vede la come si possono parlare solo di cose negative, maturazione del grappolo, sempre anche qui c'entra parecchio la temperatura, così abbiamo la possibilità, utilizzando un indice che si chiama Winkler, ma alla fine è più o meno la stessa formula, il delta è il contributo giornaliero di temperatura oltre una certa soglia, per capire quanto tempo serve per la maturazione di qualche varietà. No? E qua vediamo blu, questo è classificato blu, verde, arancione, rosso, no? E vediamo merlot, Müller-Thurgau e così via. E possiamo praticamente prevedere, diciamo, fare un po' di zonazione per capire quale quale specie si potrebbe, non so, coltivare qui o là. E anche qui abbiamo sempre un livello di dettaglio estremamente più alto rispetto alle centraline meteo, perché qua lungo la valle abbiamo un bel set di centraline, ma al di fuori ci sono quasi, mettiamo pochi. E così non mi esce una mappa, ma ho informazioni più uniformi, invece con i dati satellitari, qualcosa dicendo spazializzato, già persi. Va bene, con questo voglio concludere, riferisco di nuovo al sito di Mosio, dove si trovano le referenze per i vari progetti. Sul nostro sito del mio gruppo si trovano anche le altre informazioni. Quello che non ho detto, ma che anche in un contesto accademico è molto importante per me, il controllo di qualità, perché con open source possiamo pensarlo in maniera che sia un peer review scientifico. Quando un cambio viene pubblicato istantaneamente e a questo punto gli sviluppatori o chi vuole può vedersi questi cambi e vedere, interessante, hanno risolto questo problema, imparare qualcosa oppure fare commenti, ma io lo farei così, non è tutto aperto. Questo lo vedo come peer review ma a livello di software, non c'è black box, ma invece è tutto aperto. Naturalmente nessuno è in grado di leggere 1 milione di righe di codice, ma avvicinandosi è piuttosto faticoso. Io sono un bel esempio, sono geografo, io sono studiato informatica e riesco a seguire abbastanza, almeno fare le parti. Regular releases, anche qui naturalmente magari in classe abbiamo una frequenza un pochino più bassa, comunque è naturalmente importante pubblicare regolarmente. E poi l'invito a contribuire per chi vuole per fare modifiche personali, sto aperto. Grazie.